la definizione dei livelli essenziali, dei costi e i fabbisogni standard come dice Giorgetti, è il punto più alto della politica e quindi non spetta a organismi tecnici. Sarà sempre solo la politica con il suo dibattito parlamentare a decidere, lo ribadisce il ministro per gli affari regionali e le autonomie Roberto Calderoli al termine dell'audizione alla Commissione parlamentare per l'attuazione del federalismo fiscale. Sul piatto c'è la polemica nata in questi giorni sul CLEP, il Comitato Tecnico sui livelli essenziali delle prestazioni, presieduto dal giurista Sabino Cassese, che secondo le accuse si appresterebbe a determinare che i fabbisogni standard per finanziare i LEP verranno calcolati in base alle caratteristiche dei diversi territori, clima, costo della vita e gli aspetti sociodemografici della popolazione residente, con effetti definiti dal PD mortificanti per i territori più deboli del paese, non solo del Mezzogiorno e delle aree interne. Calderoli rigetta in toto la polemica. Nulla di vero, la definizione dei fabbisogni standard la deciderà la politica, non certo un comitato tecnico. Il ministro, con accanto il presidente della commissione e neo vice segretario federale della Lega Alberto Stefani, spiega la riforma e snocciola i dati, ricordando un elemento fondamentale. Vorrei confermare che l'orientamento del governo è quello di portare avanti in parallelo e in maniera coordinata e armonica il procedimento di attuazione del federalismo fiscale, dei livelli essenziali e del regionalismo differenziato. Il PNRR, continua Calderoli, indica nel completamento del federalismo fiscale uno degli obiettivi di sistema. Il termine previsto è il primo trimestre 2026. Entro tale data, continua Calderoli, dovranno essere almeno definiti i costi e i fabbisogni standard per le regioni a statuto ordinario e per le province e le città metropolitane, messi a regime i sistemi perequativi e fiscalizzati i trasferimenti diretti. Si tratta di un obiettivo ambizioso, conclude, ma che può e deve essere raggiunto. Una roadmap che intanto vede il Veneto e Zaia convocati già il 3 ottobre a Roma perché, lo ricorda Calderoli, il percorso di chi ha già chiesto le materie non LEP è iniziato. Informo la Commissione che dopo l'entrata in vigore della legge numero 86, 4 regioni, Liguria, Lombardia, Piemonte e Veneto, hanno presentato richiesta di avvio dei negoziati ed è stato avviato il procedimento previsto dalla legge con riguardo alle materie e ambiti di materie non LEP. E alle critiche sul fatto che si affronti l'attuazione del regionalismo differenziato prima di aver completato il federalismo fiscale, Calderoli replica rammentando quanto fatto dai vari esecutivi di questi anni, guidati anche dal centrosinistra. Si tratta di una critica che evidentemente riguarda in retrospettiva anche tutti i governi che precedentemente a questo hanno tentato in vario modo di dare attuazione ad una previsione che è in Costituzione dal 2001, quale l'articolo 116, terzo comma. Ricordo che il governo Gentiloni aveva sottoscritto delle vere e proprie preintese già nel 2018, al termine della 17ª legislatura. Successivamente si è ritenuto più opportuno approvare una legge quadro di attuazione dell'articolo 116 terzo comma della Costituzione anche agli esiti di un prezioso lavoro di indagine conoscitiva parlamentare.